in onda Potere al Popolo. Seconda parte della nostra controinformazione, Sammy Varin, Potere al Popolo, Radio Libertà. Ancora il buongiorno, le dichiarazioni che svolazzano in giro per il mondo. Trump dichiara Mosca ha le carte in regola nei colloqui di pace. Parigi che urla Zelensky è un eroe. Il presidente USA, Mosca ha conquistato molto territorio, vuole la fine della guerra. Il ministro francese responsabile dell'Europa difende il leader ucraino. L'unico dittatore è Putin. Il Cremlino, Zelensky, dice cose inaccettabili su Trump. Questo gira per il mondo, ma ora torniamo in Italia, ci colleghiamo con il Senato. Qui Parlamento. Ed è con noi il senatore della Lega Giorgio Bergesio. Buongiorno. Buongiorno a te, buongiorno a tutti gli ascoltatori. Grazie, Buongiorno. grazie per essere con noi e come al solito ci date l'idea di che cosa succede in Parlamento, di cosa si sta discutendo, che cosa si muove. Nelle ultime ore avete parlato degli investimenti per il settore idroelettrico, facendo attenzione alla riassegnazione delle concessioni. Spiegaci bene, Bergesio. Ma allora qui c'è un tema molto molto importante. È stata presentata una mozione da parte di Forza Italia, naturalmente del senatore Paroli, che aveva seguito abbastanza bene la questione, sul rinnovo delle concessioni. Noi dobbiamo essere molto chiari. Intanto di cosa stiamo parlando? Intanto questo è un paese che ha una lunghissima tradizione, soprattutto nella produzione di energia idroelettrica. Abbiamo in Italia 4.860 centrali sparse su tutto il territorio nazionale. Pensate che nel 2009 queste centrali erano poco più di 2.200, adesso sono 4.860 e nel 2022 abbiamo prodotto da fonti idriche circa 30.291 gigawatt, rappresentando circa metà dell'energia rinnovabile, cioè il fabbisogno di 15 milioni di famiglie per un valore totale che va circa sui 2 miliardi di euro. E in questo settore sono impiegati circa 12.000 lavoratori diretti con un indotto che supera i 20.000. Ma la realtà vera è che quest'acqua che viene utilizzata per produzione di energia rinnovabile è un'acqua che comunque scorre. Dall'altra parte chi ha realizzato queste concessioni oggi verrebbe messo in discussione, un po' come il tema dei balneari, un po' come il tema degli ambulanti, eccetera, eccetera, da normative europee che impongono una messa a gara di queste concessioni senza considerare tutto quello che è stato il valore precedentemente investito da parte dell'operatore, che magari ha preso da zero su un corso d'acqua, ha costruito una centrale, ha investito, ha tutelato l'ambiente, ha tutelato l'habitat, eccetera. Allora che cosa diciamo noi? Nella legge di concorrenza 2021 era stato già inserito una modifica per evitare che cosa succede? Che hanno praticamente realizzato, che si era realizzato un percorso nel quale noi ci esponiamo, andando a gara, all'arrivo da parte di altre realtà europee, di altri stati europei, di aziende che si inseriscono nel nostro territorio, vanno a gestire, portano il loro know-how e alla fine noi rimaniamo senza la proprietà vera di questa possibilità di sviluppo di energie rinnovabili, ma anche di necessità. Noi abbiamo proposto quella che è una quarta via, che già è stata identificata anche dal Ministro dell'Ambiente. Ieri era in aula la nostra bravissima Vice Ministro Vania Gava, con la quale ci siamo confrontati, ha modificato come abbiamo chiesto noi la risoluzione. Questa quarta via dice che, qualora venga adottata, prevede tutti gli opportuni meccanismi che vanno a favorire gli investimenti sul territorio, nel senso che io vado a rinnovare, faccio una proposta più completa, nel quale dico, ok, io sono l'attuale gestore, la mia proposta è quella di rinnovo, facendo degli investimenti sul territorio, dando magari l'energia a delle condizioni agevolate al territorio, ai comuni, eccetera, eccetera, in modo tale da avere la possibilità di non lasciar sfuggire l'imprenditore italiano e dall'altra parte di non svendere quelle che sono la nostra grande capacità di produzione, di realizzazione, eccetera,
e dall'altra parte anche di non cedere a questi che sono dei meccanismi europei che più disincentivano l'imprenditoria piuttosto che per la crescita. Qui noi siamo alla follia come il New Green Deal, come sul resto, cioè è come sui balneari, lasciatemi dire, il governo sta facendo un lavoro straordinario, è nata anche questa commissione eccetera per tutelare quelli che nel tempo hanno investito sulle nostre spiagge, vale lo stesso sulle centrali idroelettriche, soprattutto sul tema idro, perché qui andiamo a collegarci con quello che è stato il piano che è stato realizzato per la prima volta nella storia della Repubblica dal Ministero guidato dal vice premier Matteo Salvini, che intanto ha realizzato un piano di manutenzione straordinaria, di investimento su quelle che sono le emergenze idriche dopo il decreto siccità, e questo piano hanno aderito, pensate, degli investimenti pari a 13 miliardi di euro. Ad oggi abbiamo finanziato i primi 950 milioni, sono previsti altri 450 milioni per il 2025, però guardate che abbiamo almeno in modo chiaro e trasparente siamo riusciti a raccogliere quelle che sono le istanze, le esigenze sul territorio. Legato a questo, se tu costruisci un invaso, una diga, la potenzi, una condotta, la rinforzi, la modifichi, la fai a nuovo, eccetera, puoi realizzare anche delle centrali idroelettriche, perché energia pulita, qui non emettono nulla sull'ambiente, e darebbero delle risposte concrete alle nostre imprese. In questi giorni, voi sapete che il tema energetico, il governo sarà costretto a emettere un decreto bollette per il contenimento dei costi, perché luce e gas stanno impazzendo come prezzi. E questo è un tema molto importante ed è tutto collegato, guardate. La mozione impegna il governo ad agire su questo tema, dandogli anche la possibilità, come vi dicevo prima, di questa quarta via rispetto al fatto di andare a gara, fare delle compensazioni. Invece questa quarta via è molto più pulita e molto più netta. Non cedere ai meccanismi europei in primis. Grazie davvero, No, senatore. in malora. Senatore Guarda, Bergesio, sempre un piacere. Grazie a voi e grazie a tutti gli ascoltatori. Qui Parlamento. E qui la voce di Sammy Varin, alle 11:11, tempo di musica indipendente. Sentite qui chi arriva. Ciao, sono Roberto Bocchetti, sono molto felice di essere qui con voi oggi su Radio Libertà insieme a Sammy Varin per presentarvi il mio ultimo singolo Palude, che trovate già su tutte le piattaforme digitali. Da Roberto Bocchetti un abbraccio e grazie a tutti.
Lo sapete che il nostro contro Sanremo prosegue tutto l'anno, signori, e tutto l'anno facciamo guerra al Sanremone nazionale trasmettendo la vera musica, quella dei territori. E in questo caso l'ultimo pezzo di Roberto Bocchetti che si chiama Palude, introspettivo, malinconico. Quando l'amore se ne va, ti senti di farlo rinascere? Ci proviamo a farlo rinascere? No, perché a volte funziona, non sempre però. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. E naturalmente grazie ancora a tutti gli artisti che mi fanno avere le loro produzioni. Lo sapete, Sammy Varin ogni mezz'ora, tra una telefonata in diretta e l'altra, una notizia della rassegna stampa e l'altra, trasmettiamo solo artisti indipendenti, sconosciuti a livello nazionale ma con un'altissima qualità, che molto spesso poi hanno un gradimento eccezionale da parte dei nostri ascoltatori che li ricercano sui siti, su Instagram e su YouTube. Appuntamenti da non scordare targati Lega, ma anche i vostri WhatsApp, moltissimi arrivati sia per me che per Giulio Cainarca che ha appena concluso la trasmissione al 340 6709 659. Solo cancellando Bruxelles l'Italia ritornerà a vivere, crescere, recuperare sicurezza. Le opposizioni rosicano, Malox a tonnellate. Hamas è il peggio dell'attuale nazismo. Letta sta sereno, già conosciamo la tua miseria umana e cerebrale. Bravo Feltri, i sinistri galleggiano in Unione Europea perché sono dei palloni gonfiati. Ecco già alcune meditazioni su quanto abbiamo trasmesso nelle scorse ore. Coerenza, prima sti comunisti amavano la Russia e odiavano l'America, poi hanno amato l'America e Biden ladron, ora odiano tutte e due, un bel casino davvero. I manganelli si vedono ma sono usati dalla sinistra. E ancora WhatsApp al 340 6709 659. Sembra che il falso papa se ne sia andato ma aspettano a farlo sapere. Oh signore, anche i gomblottisti. La stampa a Torino la chiamavano la bugiarda, ora con Massimo Giannini è diventata non traduciamo Silvio, dai. Sammy, buongiorno, scemo più scemo e il PD hanno la faccia di bronzo, protestano per le presunte intercettazioni e la crisi dell'automobile quando proprio loro hanno intercettato tutti per anni. Con la transizione green hanno chiuso le fabbriche di auto e protestano, veramente delle facce da puntini puntini, scrive Beppe. Le multinazionali si stanno ritirando dal green, in più le industrie energetiche si stanno dividendo utili stratosferici, siete buffoni. Sì, forse è la soluzione migliore, stiamo sul buffoni. Appuntamenti da non scordare, certamente li vado a cercare ringraziando tutti voi naturalmente, perché siete voi stessi ascoltatori che mi fate sapere dal vostro territorio cosa la Lega porta avanti, quali buone idee di buona politica, ma non soltanto la Lega porta avanti. In questo caso da un'idea di una consigliera regionale della Lega, bella idea, la mostra che si apre venerdì 28 febbraio presso Palazzo Pirelli, Sala Gonfalone a Milano, un evento che avviene alle ore 14 di venerdì 28 febbraio per chi ama i mulini. Già. Mulini storici, natura, cultura e convegno. Mostra convegno certamente, natura, cultura e futuro venerdì 28 febbraio a partire dalle ore 14, Palazzo Pirelli, Sala Gonfalone in quel di Milano. Sempre nello stesso centro, alla Sala Gonfalone di Palazzo Pirelli, lunedì 24 febbraio invece alle 10:30, Tazio Nuvolari e Giacomo Agostini, le leggende lombarde del motociclismo. Presentazione del volume Nuvolari in sella con l'Auto Motoclub Storico Italiano di Giampaolo Grossi. Tutto a partire dalle 10:30, lunedì 24 febbraio, Sala Gonfalone, Palazzo Pirelli, Milano. In moltissimi me l'avete ricordato, questo venerdì 21 febbraio c'è Matteo Salvini, certo, c'è Matteo Salvini, area feste, Palazzago, provincia di Bergamo, via Annunciata 30, a 2 passi da Pontida. Chiaro che se siete in zona, ma anche se non lo siete,
un giro alla festa della Lega che riapre proprio questo venerdì, questo sabato, questa domenica a Palazzago in provincia di Bergamo. Robe buone da mangiare, ma venerdì alle ore 19 arriva Matteo Salvini. Eventi da mettere in calendario: sabato 29 marzo il congresso della Lega Giovani Lombardia, ore 16:30 al teatro di Suisio in provincia di Bergamo. Lombardi e liberi, congresso della Lega Giovani Lombardia. Ancora appuntamenti da non scordare. Dove siamo? Siamo a Merate, Lecco, giovedì, non questo, il prossimo, Avanti con l'autonomia. Evento organizzato dalla Lega Lombarda Salvini Premier, sezione di Merate. Siamo in Brianza. Arrivano Attilio Fontana e Mauro Piazza. Moderatore Giancarlo Ferrario, direttore editoriale Netweek. Giovedì 27 febbraio, ore 21, Auditorium Giusi Spezzaferri, Piazza degli Eroi 3, Merate, Lecco. Direi che Fontana e Piazza di autonomia ne sanno, ma soprattutto facciamo una fotografia della situazione odierna dell'autonomia. Ancora appuntamenti da non scordare: sabato 15 marzo, ore 20, Lega Fest a Poirino in provincia di Torino, con ospitoni regionali e nazionali come Riccardo Molinari, Elena Maccanti, Alessandro Benvenuto, Fabrizio Ricca, Andrea Cerutti e Silvia Sardone dall'Europa. Segnate in calendario: sabato 15 marzo, ore 20, a Poirino, in provincia di Torino, presso il Mondo Fricandò, via Nino Costa 23, frazione Marocchi. Lega Fest. Cos'altro? Eccola qua. Venerdì 21 febbraio, proprio domani, un evento targato Lega Giovani, che ci porta proprio su un'esigenza importantissima di questi anni. Nucleare? Sì. Grazie. Questo venerdì 21 febbraio, ore 18, Palazzo Pirelli, sede Consiglio regionale Lombardia, via Fabio Filzi 22 Milano, alla sala Giorno del Ricordo. Si parla di energia nucleare. Ospiti: Vannia Gava, viceministro dell'ambiente e della sicurezza energetica; Edoardo Ventafridda, divulgatore e fondatore di Giovani Blu; Riccardo Pase, consigliere regionale responsabile ambiente, Lega Lombarda; modera Andrea Pellegrini, responsabile tavolo ambiente, Lega Giovani Lombardia. Nucleare? Sì, grazie. Domani, venerdì 21 febbraio, ore 18, Palazzo Pirelli, Milano. Mica finito. Che cosa ve lo dico io? Queste sono robe che non trovate sui giornali, che non trovate da nessuna parte. Qualcosa su Lega Online per quanto concerne gli appuntamenti televisivi dei responsabili della Lega, ma chiaramente questi sono tutti eventi che si trovano sui siti internet, su Facebook, su Instagram. Sammy Varin vi invita caldamente a seguire i rappresentanti per voi più importanti della Lega anche attraverso questi social. Chiaro che poi ci sono io che ogni giorno cerco di infilare dentro questi appuntamenti importantissimi perché riguardano tutto il territorio. In questo caso un convegno annuale dal Dipartimento Economia dal titolo Interesse nazionale e scenari globali, le proposte della Lega. Da mettere in calendario per chi ci segue dalla zona di Roma, ma non soltanto, perché qui ci sono ospiti di ogni tipo e lo trasmetteremo certamente anche su queste frequenze. Mercoledì 5 marzo, aula nuova dei gruppi parlamentari, Roma, via in Campo Marzio 78, a partire dalle 13:30, le proposte della Lega per quanto concerne il Dipartimento Economia, con Riccardo Molinari, Matteo Salvini, Alberto Bagnai, Alberto Gusmeroli, Massimo Garavaglia, Giorgio Spaziani Testa, presidente Confedilizia, Marcella Caradonna, Andrea Bignami, caporedattore Sky TG24. Nel pomeriggio arriva Armando Siri, intervistato da Camilla Conti del Giornale, Massimo Bitonci, Raffaele Rinaldi, Fabio Petri,
E ancora Gianmarco Dotta, in collegamento Alessandro Morelli, Federico Freni, Giulio Centemero, Claudio Borghi Aquilini, Marco Zanni, Giancarlo Giorgetti. Questi gli ospiti al convegno annuale 2025 del Dipartimento Economia della Lega, dal titolo Interesse nazionale e scenari globali, le proposte della Lega, mercoledì 5 marzo a partire dalle 13:30. Chiaramente gli argomenti sono quelli all'ordine del giorno: per un fisco agile, flat tax e pace fiscale, investimenti privati, l'accesso delle imprese al credito, investimenti pubblici, nuovo codice degli appalti, circuito del risparmio, innovazione ed economia reale, gli scenari macroeconomici della transizione, l'unione del mercato dei capitali. Evento da prenotare a segreteria.bagnai@camera.it, ma ripeto, troveremo poi tutto quanto certamente sui vari canali social. Me ne vado, c'è qualcuno che non vede l'ora. Simone, dove va? Dove vuoi andare? Ma assolutamente no, ma resta con noi, anche perché tra pochissimo c'è la Lega Liguria, signori. E allora certo, Sammy Varin se ne va, lascia lo spazio, ma ritorno puntuale, è la solita minaccia. Domani mattina alle 7:30 la rassegna stampa, tra virgolette, perché lo è tra virgolette, un po' divertente, un po' scherzosa, un po' leggera, a volte pesantissima, con Sammy Varin e naturalmente Simone in regia. A domani. Avete ascoltato Potere al Popolo.